Vertice Ad un tratto avverti il vortice della vita, ti si avvinghia e ti trascina. Voci suadenti e misteriose ti spingono a largo, a largo. Da te si diramano mille sogni, miriadi di seducenti tranelli. Fanno promesse, promesse, farti trascinare dalle correnti può portarti alla deriva. Dominare il mare ti condurrà su una terra faticosamente sicura. Lasciati vincere da un garbino piacevolmente maligno, per crescere ci sarà tempo, sempre tempo. All'improvviso, però, vedi i desideri e speranze, vuoti nella bonaccia della noia, vagare in cerca del vento. Scopri qual è, prima che l'entusiasmo abbizzisca. Fa che la brezza del sogno conduca in fretta la vela verso la spiaggia della realtà, prima che il venticello si confonda nell'astioso turbinio dei desideri mai approdati.